lo sai che cos'è l'imperfetto in italiano? È una delle tante nostre forme verbali, ma è molto usato, molto comune e ti stupirò, è anche molto semplice. Con l'imperfetto si esprimono azioni ricorrenti nel passato. Voglio dire, azioni che si ripetono. Questo significa che se voglio raccontare a te quello che ho fatto quando ero giovane, userò l'imperfetto in questo modo. Da bambina andavo al mare in Calabria ogni anno. Sono stata una bambina molto fortunata. Andavo è l'imperfetto del verbo andare. Da giovane guidavo il motorino nella mia amata città, Roma. Lo sanno tutti. Guidavo è l'imperfetto del verbo guidare. Si usa il tempo imperfetto anche per descrivere il passato. Ad esempio, posso dire: a Natale mangiavo sempre il torrone. Mangiavo è l'imperfetto del verbo mangiare. Si usa l'imperfetto anche per descrivere precisi momenti della tua vita, della mia vita in questo caso, o della vita in genere. Ad esempio posso dire: quando avevo 6 anni frequentavo un corso di nuoto. No, non è vero, perché io frequentavo la ginnastica artistica, ma adesso va di moda il nuoto e quindi anche in questa frase ho usato l'imperfetto. Ho usato avevo, l'imperfetto del verbo avere, e frequentavo l'imperfetto del verbo frequentare. A questo punto mi sembra giusto spiegarti come costruire l'imperfetto. È molto semplice, come ho detto prima. Prendiamo il verbo nella sua forma originale infinita. Consideriamo tutte e tre le declinazioni: guardare, are, avere, ere, dormire, ire. Basterà togliere la desinenza re, re, e aggiungere il suffisso vo per la prima persona singolare, il suffisso vi per la seconda persona singolare e va per la terza persona singolare. Quindi sarà con il verbo dormire: dormivo, dormivi, dormiva. Per la prima persona plurale dovrò invece aggiungere la desinenza vamo. Per la seconda persona la desinenza vate e per la terza la desinenza vano. E quindi la declinazione del verbo sarà: dormivamo, dormivate, dormivano. Non voglio essere noiosa, credetemi sulla parola. Sarà così per tutti gli altri verbi. Quindi, se voglio considerare il verbo mangiare, dirò mangiavo, mangiavi, mangiava. Il verbo camminare invece sarà camminavamo, camminavate, camminavano. Per il verbo sentire invece sarà sentivo, sentivi, sentiva. E così via. Ma la brutta notizia, ma è piccola piccola questa brutta notizia, è che ci sono solo 4 verbi che nel modo imperfetto sono irregolari. E questi verbi, ahimè, bisogna conoscerli, impararli a memoria. Come dico sempre, non ci puoi fare niente, non c'è soluzione. Questi 4 verbi sono anche molto comuni. Per questo ti verrà spontaneo impararli rapidamente, fidati. E sono il verbo essere, che è uno dei nostri ausiliari, quindi comunque importante. Il verbo fare, bere e dire. Il verbo essere sarà nella sua declinazione nel modo imperfetto presente. Io ero, tu eri, lui, lei era. Noi eravamo, voi eravate, loro erano. E io posso dire, vi faccio un esempio in cui vi racconto un po' di me. Quando ho preso la patente non ero giovane, avevo 29 anni.
In questa frase ho usato il verbo essere quando ero, quindi ero, e il verbo avere nella sua forma regolare, avevo. Il verbo fare invece si declina in questo modo. Io facevo, tu facevi, lui, lei faceva. Noi facevamo, voi facevate, loro facevano. E anche con questo verbo vi faccio un esempio. Quando vivevo in Italia facevo sempre le vacanze al mare. E come me lo posso dimenticare? Qui il mare non c'è. Anche in questa frase ho usato due verbi nella forma imperfetto. Vivevo dal verbo vivere, facevo dal verbo fare. Altro verbo con l'imperfetto irregolare, come vi ho detto, è il verbo bere e si declina in questo modo. Io bevevo, tu bevevi, lui, lei beveva, noi bevevamo, voi bevevate, loro bevevano. Un esempio con il verbo bere che riguarda me è questo. Noi a casa bevevamo sempre acqua frizzante, molto frizzante. Adesso non la beviamo più, o almeno non così spesso. Anche in questo caso notate il verbo bere nella sua forma irregolare, bevevamo. E per ultimo il verbo dire. Io dicevo, tu dicevi, lui, lei diceva. Noi dicevamo, voi dicevate, loro dicevano. E sì, mi dicevano che il Canada era un paese molto freddo, ma io non credevo che fosse così freddo. In questa frase ho usato il verbo dicevano imperfetto irregolare del verbo dire e credevo imperfetto regolare del verbo credere. E adesso, se siete arrivati fin qui, grazie mille per la vostra attenzione. Lasciatemi un commento, lasciatemi un like e ci rivediamo nel prossimo video. Bye! Se vi va, scrivetemi anche una vostra abitudine usando il tempo imperfetto, mi farebbe piacere.